pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, nonostante l'estate manchi ancora un po' di tempo, abbiamo voluto dedicare questa puntata ad un tormentone sì, ma estivo, una hit indiscussa degli anni 80, che si intitola Un'estate al mare, che ha reso celebre e soprattutto valorizzato al meglio le doti vocali di Giuni Russo, che nel 1982 era all'apice della carriera. A scrivere questo brano per i testi Franco Battiato, con cui Giuni Russo aveva avuto un sodalizio artistico molto fortunato, mentre alla musica ecco Giusto Pio, pioniere del violino elettrico. Questo brano rappresentò anche il più grande successo commerciale e discografico dell'artista e ancora oggi è un must estivo nella radio e non solo. Entrò in classifica il 7 agosto del 1982 per restarci fino al 20 novembre dello stesso anno, scalando le varie posizioni in classifica fino ai vertici della top 10, dunque una resistenza davvero non indifferente. Come detto, Giuni Russo poté rendere al meglio le sue doti vocali, spaziando dai toni molto bassi fino all'emissione di note acutissime che ricordano proprio il verso dei gabbiani, uno dei simboli estivi e del mare. A sottolineare tutto ciò sono le parole di un critico musicale come Mario Luzzatto Fegis, che scrisse: la cantante trova il giusto equilibrio tra la canzone leggera e un modello interpretativo originale personalissimo. Di fronte a tanto successo, ecco poi le immancabili cover, anche straniere, come quella spagnola intitolata Unas Vacaciones, cantata da Paloma San Basilio. È curioso notare che la versione per il mercato latino a cui abbiamo appena fatto cenno era stata proposta anche alla stessa Giuni Russo, che però rifiutò, trovando che il testo in lingua spagnola fosse troppo distante dall'originale. In tutto, comunque, vennero realizzate ben 9 versioni del brano, molte remixate, mentre nelle interpretazioni dal vivo possiamo ricordare quella di Giorgia. L'anno successivo, nel 1983, ci furono altri tormentoni estivi come Vamos a la Playa dei Rigueira, che avrebbero poi consacrato quel filone con L'estate sta finendo, ma niente avrebbe potuto raggiungere il successo di questo pezzo.